stasera non dormo da solo perché ci sta un uomo ci faccio vedere si chiama francesco francesco questo mio caso non voglio andare al mio posto piccolo libro mi piace mi piace mi piace questo è il mio posto no tu devi dormire giù ok tu pensi questo è buono che cosa hai fatto bene un po' più un po' più va bene dormiamo insieme